Messaggi subliminali per sedurre un uomo. In questo video voglio parlarti un po' dei messaggi subliminali che si possono utilizzare per sedurre un uomo. Allora, intanto un messaggio subliminale è un messaggio che passa al di sotto della soglia di coscienza. Come una donna può utilizzare messaggi subliminali per sedurre un uomo? Facendo passare dei messaggi molto attrattivi, molto attraenti, generare dei veri e propri flash ipnotici che devono essere molto rapidi perché non deve coglierli la parte logica. E ce ne sono di tantissimi tipi. Allora, un messaggio è quello di comunicare con la sua parte emotiva. Ad esempio, se tu, donna, ogni tanto ti fai un mordicchiamento delle labbra, o metti le labbra, soprattutto il labbro superiore, gli mandi un messaggio, ma tu glielo mandi deliberatamente, nel senso di disponibilità sessuale. Lo capisce la parte emotiva. Oppure magari intanto ti tocchi l'orecchio, ti accarezzi il collo. Ecco, questi messaggi devono essere molto rapidi, non vengono decodificati dalla parte logica, ma vengono decodificati dalla parte emotiva, la quale trova il tutto molto interessante e tende ad agganciarsi a te. Questo è il concetto di fondo, il concetto fondamentale, tende ad innamorarsi di te. E puoi fare anche altre cose, ad esempio, altri messaggi puoi anche mandare, nel senso sempre dei flash attrattivi, dove ad esempio scopri rapidissimamente alcune parti del corpo, ad esempio cavallando le gambe fai intravedere un intimo, ma deve essere tac! Un flash che quasi neanche la parte logica percepisce, ma la parte emotiva, che è molto più rapida, lo percepirà. La parte emotiva percepisce messaggi anche dell'ordine dei millesimi di secondo. Altre cose che puoi fare, ad esempio, toccarti magari le labbra, umettarti le labbra, protenderti leggermente in avanti quando parli, esibire rapidamente i polsi, sono tutti messaggi che generano per qualche motivo degli stimoli di natura sessuale. Ad esempio la scarpa, il piede, se tu riesci a far oscillare leggermente il piede, leggermente la scarpa, molto rapidamente, non deve decodificare nulla, anche questo gli produrrà attrazione. Una volta che tu hai prodotto attrazione e lui si sentirà spinto dalla sua parte emotiva a inseguirti, tra virgolette, a quel punto lì devi semplicemente mettere dei vincoli, delle condizioni, no? Fare la gnorra, insomma, in modo tale che lui investa poi su un piano logico, perché non sarà tanto il messaggio subliminale che lo coinvolge, quanto l'investimento successivo che farà su un piano logico per raggiungere questo obiettivo inconscio, e allora sarà sedotto. Seguimi su Instagram, su TikTok e su YouTube, canale Massimo Teramasco. Ciao!